E' un sassolino in una scarpa. C'è tutto il tempo? No, che non c'è tempo. L'opera, no? Non lo so. Che ne prenda le pastiche per non piangere. Io voglio piangere! Non per fare una sviolinata, ma sei il babbo migliore del mondo. Puoi putter me? Hai fatto un grande polavoro? Ti piace? Sì, sì, ho capito. Io non vengo. Se c'è lui, io non vengo. Iniziamo a trovare la mamma. Certo. Girati e sorridi un po', così vieni anche meglio. E tu sei fidanzata? Sono molto felice e single convinta. Il problema è tutto qui dentro. E' dura. La vita è dura.